Ciao a tutti, oggi farò un nuovo video dove farò lo slime, oppure ricreerò lo slime. Ne ho già ricreato uno per almeno sapere come potrebbe venire, perché l'ho già fatto io lo slime e tanto tempo fa, quasi un anno fa, e questo è quello che ho fatto prima ed è molto allungabile, è uno fluffoso, è uno slime fluffy slime. Ok, ho fatto una piccola SMR e adesso farò uno fluffy, ma questo non è che è uno fluffy, è uno trasparente e ci ho messo un po' seconda barda. Allora, mi serve la colla, il burro talco, la crema e ok, mi sono dimenticato la schiuma da barba, ok, e l'addensante che è il Dixan che ce l'ho. Iniziamo. Ho già messo la colla per tutto, il burro talco che ne metto ancora in più, che deve essere molto fluffy, e la crema. Ok, e mescoliamo, vedete? È tipo wow. Ok, adesso prendo l'addensante, che io ho il Dixan, ma se avete la soluzione per Lentino, soluzione salina, mettete quella che non lo so, ma dicono che è meglio, quindi provate. Ambulanza. Allora, mettete poco, ok, e iniziamo a mescolare, ecco, e vedrete che inizierà a amalgamare, così a formare. Mescolate di più, vedete? È super fluffy, toccate adesso, ma non è molto densato, ecco, ancora liquido, quindi vi uscirà questo se metterete troppo addensante, ok? Non ancora, però vabbè. Io faccio sempre i slime così, perché non lo so, mi viene benissimo con questa ricetta che non lo so, ma è ricetta normale. Il fluffy slime, quello viola che vi ho fatto vedere,
non è fatto con questa ricetta perché in modo normalissimo ho fatto la colla e la schiuma da barba e l'ho pensata. Ok, ce n'è ancora qua che devo prendere. Mamma mia, ma è morbidissimo! Ok, svuotato le spinze. Ci ho messo pochissimo addensante perché si era già tipo amalgamato molto bene con il borotalco oppure talco profumato. Quindi non ci ho messo tanto addensante, quindi non è diventato viola. Perché se ci mettete troppo addensante, se è di colore viola diventa viola. Ok, non mi sfogare. No. Ok, ecco qua. SMR, sentite.
ecco finito l'SMR. E sotto nei commenti scrivetemi se è più bello il marshmallow slime oppure il lavanda slime. Non so cosa abbia dentro perché sono i fili o dei capelli. Non scherzo. Ok. E un bellissimo slime. No. Mettete like, iscrivetevi, condividetelo e scrivetemi sotto nei commenti qual è il più bello e ciao!